La terra parla in colori. Mai tace. Mai tace. Mai tace. Mai tace. Mai piange. Mai piange. Bisogna ascoltare. La gioia del rosso ci inquieta. La gioia del rosso ci inquieta. Le sue potenze vengono vicino, dentro. Ne senti la spinta minacciosa. Dunque, il rosso ha potere. Ha potenze e non potere. Il potere è senza colore. I colori dell'inganno fanno piccole traballanti scene di vita. Da una parte una mano, da una parte macchine e poi foglie. Poi foglie, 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 foglie. Fucine. Come ti chiami? Io? Io non ho bisogno di denaro. Io non ho bisogno di denaro. Ho bisogno di sentimenti, di parole. Parole scelte sapientemente. Parole scelte sapientemente. Di fiori detti pensieri. Di fiori, di fiori. Di fiori, di fiori. Di rose dette presenze. Di rose, di rose, di rose. Di sogni che abitino gli alberi. Di canzoni che facciano danzare le statue. Di stelle che mormorino all'orecchio degli amanti. Di stelle che mormorino all'orecchio degli amanti. C'è qualcosa nell'arte, come nella natura del resto, che ci rassicura. E qualcosa invece ci tormenta, ci turba. Ci rassicura un prato verde pieno di fiori, un cielo azzurro senza nuvole. Ci turba l'immobilità di un lago, la violenza di una tempesta. Ci placa la bellezza di una statua greca. Cerchiamo regole, forme, canoni. Cerchiamo regole, forme, canoni. Ma non cogliamo mai il reale funzionamento del mondo. Shh.